donne, dico voi donne, dove avete? È ancora in casa, ma è fuggita. Ha commesso un crimine atroce. Sottoterra dovrà scomparire, o levarsi in volo nell'etere profondo se non vorrà pagare le sue colpe. Ha ucciso il re e sua figlia e i sovrani di questo paese. Non crederà di poter lasciare impunemente questa terra. Ma di lei non mi importa. E per i figli che temo. Sono qui per salvare i miei bambini. Ho paura che i parenti di Creonte facciano pagare ai miei figli l'empio massacro compiuto dalla madre. Tu parli così perché non sai quanto è grande la tua disgrazia. Ma certo, vorrà uccidere anche me. I tuoi figli sono morti. La madre li ha uccisi. Cosa hai detto? Sono morti i tuoi figli, ti dico. Li ha uccisi? Dove sono io? Voglio vedere il mio doppio male. I miei figli morti e lei che ucciderà! Cerchi i cadaveri. Cerchi l'assassina. Fatica inutile. Se hai bisogno di me, dimmi cosa vuoi, ma non potrai mai più toccarmi. Il Dio Sole, padre di mio padre, mi ha donato un carro alato che mi difende da tutti i miei nemici. Oh, donna maledetta. In odio agli dèi, a me e a tutto il genere umano, ho mai potuto piantare la spada nel corpo dei figli che hai partorito e anche a me ti hai tolti, anche a me hai tolto la vita e guardi ancora la terra, tu guardi ancora il sole dopo aver compiuto l'atto più esecrabile. Donna infame! Ora capisco, non capivo allora quando da un paese barbaro, da una terra barbara l'ho portato qui, in Grecia, tu che avevi tradito tuo padre e la tua terra, tu, donna infame, hai scagliato su di me il demone della vendetta, perché avevi ucciso tuo fratello prima di salire con me sulla nave Argo dalla vera prora. Questo fu l'inizio, poi t'ho sposato, poi m'hai dato dei figli, quei figli che ora hai massacrato per una questione di letto. Nessuna donna greca avrebbe mai usato tanto, e io ti ho preferito a loro. Io ho sposato te, nozze sventurate, perché tu non sei una donna, tu sei una belva più feroce di Scilla, il mostro del Tirreno. Lo so, i miei insulti non ti feriscono, perché la tua arroganza non ha limiti. Donna infame, assassina dei figli, io ti maledico! La mia giovane sposa, e ho perduto i figli che ho generato e cresciuto, mai più potrò parlare con loro, mai più li rivedrò vivi. Di pure che io sono una belva, una leonessa, io ti ho colpito al cuore. Figli, che madre crudele mi è toccata. Figli, per la follia di vostro siete morti! No, non è la mia madre, li ha uccisi! I figli sono morti! Questo ti tormenterà in eterno! No, vivono come demoni vendicatori! Sanno gli dèi chi ha dato inizio a tutto questo! Sanno gli dèi quanto è spregevole il tuo animo! Odiami pure! Io odio persino il suono della tua voce! E io il tuo! Ti prego, lasciami piangere e seppellire i miei figli! No, io li seppellirò con le mie mani! Li porterò nel tempio di Hera Graia! Perché nessuno dei miei nemici possa profanare la loro tomba! E qui, nella terra di Corinto, istituirò riti solenni in espiazione del quest'empio assassino. Poi me ne andrò ad Atene, vivrò con Egeo, e tu morirai di mala morte, come è giusto. Figli, li ho perduti. Aspetta di essere vecchio per piangerli davvero. Figli amati. Amati dalla madre.
figli tuoi! Fammi seppellire i figli! È impossibile! Tu parli al vento! Zeus! Zeus! Lo vedi? Cosa mi tocca soffrire? A questa bella scabella in torno d'assassina! Assassino dei figli! Zeus! Zeus! Cosa posso fare? Se non...